Per l'illustrazione, la facoltà. Merci, Monsieur le Président. Eh bien, on est à nouveau ici à parler de la maison du Val d'Ost. L'autre conseil, au sein de l'autre conseil, j'avais porté une interpellation à propos de la maison du Val d'Ost et la réponse du président de la région ne m'avait pas satisfait. Et donc, vu que je crois que la maison du Val d'Ost, même en ce moment, quoi qu'on pense et quoi qu'on dise, peut être une grande opportunité pour le développement du secteur économique valdôtain et même de l'identité valdôtaine à Paris, c'est fondamental que l'azione della gente puisse être orientée in un certain senso. Io credo che veramente sia necessario dare un nuovo risvolto, una nuova vita alla Maison di Val d'Ost, proprio perché oggi stiamo vivendo in un periodo molto difficile di crisi, c'è una filiera agroalimentare e non solo che è in gravissima difficoltà perché semplicemente non c'è una richiesta di prodotti, c'è una questione di posti di lavoro perché in tanti ora stanno perdendo posti di lavoro e la Maison di Val d'Osto potrebbe essere una grande vetrina su di una città importantissima come Parigi per veramente portare alla ribalta il nome e i prodotti della Valle d'Aosta. Fondamentale deve essere il ruolo dei privati. So che in passato sono già state tentate, diciamo, altre strade con l'associazione di categoria, ma il ruolo dei privati ora deve essere quello centrale e la regione deve solamente avere un ruolo di regia, perché purtroppo nel tempo abbiamo visto che ogni volta o spesso in certe situazioni quando la regione metteva, diciamo, troppo becco in certe situazioni, queste poi non funzionavano. Ecco perché è necessario dare un'impostazione per mantenere ciò che c'è, che della Maison di Val d'Osto funziona, ma soprattutto dare un altro tipo di visione, un altro tipo di orientamento proprio alla Maison di Val d'Osto, consono con la situazione attuale che stiamo vivendo. Ecco perché credo sia necessario sviluppare e concentrarsi su 3 tipi di filone per dare un senso alla Maison di Val d'Osto. Il primo, che è diciamo un po' la prosecuzione di quello che magari in passato si è tentato di portare avanti, che è quello più istituzionale. È necessario, avendo comunque un stabile di questo genere così importante, in una città così importante, avere una sorta di rappresentanza istituzionale che però sia collegata con anche i centri di potere in Francia, una sorta di piccola ambasciata valdostana, ma questo deve essere, diciamo, una caratteristica che non considererei la più importante di tutte, proprio perché oggi le emergenze sono altre, però i rapporti con l'università, i rapporti con i vari ministeri, i rapporti anche col Parlamento francese sono assolutamente fondamentali, avendo questo edificio a Parigi. Ma qual è la novità? La novità sarebbe quello di portare avanti un discorso di rendere la Maison di Val d'Osto anche veramente una vetrina dei prodotti dell'agricoltura e non solo, ma anche dell'artigianato a Parigi, sviluppando veramente diciamo, il termine di una filiera che qui purtroppo in Valle d'Aosta non c'è. Ecco perché non c'è da inventarsi niente. Già l'altra volta avevo citato l'esempio della Maison de la Nouvelle Aquitanie, in cui c'è una possibilità di avere uno showroom di prodotti, c'è anche la possibilità di avere una sorta di piccolo luogo in cui assaggiare, in cui mangiare i prodotti di quella regione, cosa che potrebbe essere molto bene replicata anche con la Maison di Val d'Osto, proprio in ottica di pubblicizzazione dei nostri prodotti, sia ovviamente agroalimentari ma anche artigianali, che potrebbero veramente avere un gran tipo di vetrina. Ecco perché per avere anche una vetrina maggiore su quello che è uno dei mercati più importanti, il Marché International de Rungis, a livello internazionale alimentare, sarebbe importante magari avere anche una piccola, diciamo, luogo che sia adibito alla vendita di vari prodotti in quel posto, considerato che è uno dei mercati più importanti che ci sia a livello internazionale. Terzo fattore, terzo filone, terzo pilastro è quello della promozione turistica, perché comunque avendo un centro così importante a Parigi e avendo, diciamo, il sounding, no? Che è fondamentale perché quando si parla di Val d'Ost si parla di qualcosa legato al contesto francofono, è fondamentale sviluppare veramente un discorso che sia legato alla promozione turistica vera, reale, con una sorta di creazione di un ufficio di turismo nella Maison di Val d'Ost, con una sorta di creazione di una piattaforma di booking, qualcosa che pubblicizzi a 360 gradi veramente la Maison di Val d'Ost. Io credo che le idee ci sono.
Le idee ci sono, queste sono in parte alcune che potrebbero essere attuate, ovviamente un percorso che richiede tempo, non si può fare tutto nel giro di qualche minuto, di qualche settimana, ma è fondamentale incominciare. Gli attori so che ci sono, perché di attori che sarebbero interessati ad investire proprio nel futuro della Maison di Val d'Aosta ci sono, l'importante è trovarli, è necessario avere la volontà. La volontà che è forse il fattore più difficile di tutti, anche perché purtroppo arriviamo da un retaggio sulla Maison di Val d'Aosta che ci ha portato in una situazione totalmente invivibile, da casa, un enorme, potremmo definirlo, baraccone che è lì, che costa e che non produce niente e che anzi non fa neanche una pubblicità adeguata alla Valle d'Aosta. Questi sono, diciamo, i 3 punti: le idee, gli attori e la volontà. Io sono convinto che se si iniziasse a ragionare in maniera seria sulla Maison di Val d'Aosta, poi fra qualche anno potremo tornare qui ed essere fieri di un lavoro che doveva essere fatto in passato, ma che è necessario iniziare ora, per il semplice fatto che ci sono tanti valdostani in difficoltà, c'è una filiera agroalimentare che è in grandissima difficoltà, che ha necessità di uno sbocco su di un mercato internazionale così importante. Ecco perché io mi auguro veramente che da parte del governo regionale ci sia un'intenzione di investire finalmente su di una struttura che potrebbe portare grande ricchezza, che potrebbe portare anche addirittura grande lustro alla Valle d'Aosta. Merci. Grazie, consigliere. Consigliere Davi, ne ha facoltà. Merci, Président. Je suis assez satisfait par votre réponse, Monsieur le Président Laveva, parce que par rapport à l'autre réponse que vous m'aviez donnée au dernier conseil, j'ai vu vraiment un changement. Non capisco però la volontà di ritirare la mozione, semplicemente perché non credo che impegni questa mozione su tanti altri temi rispetto a quelli di cui magari si è già anche parlato in passato, però credo sia fondamentale ad oggi non perdersi in discorsi di dire bisogna ripartire dagli studi fatti da Finaosta, da quell'analisi, bla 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 bla, perché è il classico discorso che purtroppo poi porta a non fare niente. E lo si è visto, perché da quando c'è stato quello studio di Finaosta, poi nulla di concreto è stato fatto. Quindi, per carità, qualcosa può essere stato in progressione, ma ad oggi i risultati di questo non si vedono. Io credo che ci sia la necessità ad oggi di agire velocemente su questo tema, ma semplicemente perché quello, la Maison di Val d'Aosta, può essere fondamentale per rilanciare il contesto economico, sociale odierno della Valle d'Aosta. Non possiamo permetterci di perdere troppo tempo, anche perché quello, ripeto, è un immobile che può essere strategico per la gestione anche parziale della pandemia, per il semplice fatto che oggi in Valle d'Aosta non abbiamo una vendita di prodotti, abbiamo una crisi di domanda dovuta al fatto che la stagione invernale è andata molto male perché non c'è stata, non abbiamo avuto dei turisti, non abbiamo avuto persone e quindi i magazzini di tantissimi prodotti sono pieni. Quello sarebbe almeno una parziale soluzione per cercare un nuovo tipo di mercato a questo genere di prodotti, che non sono solamente quelli agroalimentari. Quindi veramente non capisco il senso di portare avanti il discorso di ritirare la mozione, quando in realtà io credo che le nostre intenzioni siano assolutamente congruenti e possono benissimo andare insieme nella direzione sperata, perché comunque rispetto, ripeto, l'altra volta c'è stato un cambiamento netto di visione, perché bene o male si è preso a cuore il tema e si è capito che potrebbe essere la Maison di Val d'Aosta una grande opportunità per il tessuto socio-economico valdostano. Quindi io la mozione non la ritirerei, credo che l'impegnativa sia abbastanza dettagliata, ma non impegni, diciamo, a livello tempistico immediatamente, perché so benissimo che è un lavoro che richiede tempo, ma bisogna iniziare. Lo studio di Finaosta può essere benissimo una base, ma per favore non perdiamoci per l'ennesima volta in studicchioli, in perdite di tempo che poi alla fine non hanno portato a niente, perché se oggi quegli studi fatti non solo sulla Maison di Val d'Aosta, ma su tanti altri aspetti fossero stati veramente presi in considerazione, qualcosa sarebbe stato fatto. Ad oggi no. Quindi io vi invito a pensarci, a votare la mozione, che è semplicemente una presa di posizione chiara, netta, che dà un orientamento, dà una linea, e poi comunque mi auguro che al di là di tutto venga presa in considerazione molto seria la questione della Maison di Val d'Aosta, proprio perché ad oggi è e può avere un ruolo strategico per il futuro dell'economia e del tessuto valdostano. Grazie.